No, è andato a farti la doccia, ragione. No, no. Quando? Dai, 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 dai. Bravo! Guarda, è su mezzo, sabbioso. Vai di là. Vai, metti, toglie, toglie, toglie. Sì. Sì. Ma che buona. Bravo! Massa. Papi, ma hai fatto la doccia? Sì. Nascimo. Bene, bene. C'è la giuda. Ho, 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 ho. Ho, ho, ho. Oh, venni, mi l'ha, ho, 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 ho. O, ho, ho, ho. Ja. Hai, numero di giamba. Eeeh non ce l'ha Ma sto tu non hai luce il fratello Eeeh non ce l'ha Eeeh non ce l'ha Non ce l'ha Non ce l'ha Vai papà dietro Eeeh non ce l'ha Ma hai sei buttato Si ma quando è Eeeh non ce l'ha Eeeh non ce l'ha Lasciala Si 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 Vai Non ce l'ha Eeeh non ce l'ha Eeeh non ce l'ha Dai via Si Non ce l'ha Mai C'è un bun Ma hai No Ma hai Ma hai Ma hai Grazie a tutti.